Il popolo ama il proprio re. Ora sanno che ho salvato la città e che ho vinto la guerra. Non è stata vinta. È forte la tentazione di pensare che i nostri nemici siano i malvagi, ma il bene e il male esistono da entrambe le parti in ogni guerra. Possono scegliere se vivere nel mio nuovo mondo o morire nel loro vecchio mondo. Questa volta non me la caverò solo con le parole. Se i bruti attraversano la barriera, distruggeranno tutto e tutto. Avendone l'occasione, cosa faremo a coloro che hanno fatto del male a chi amiamo? Voglio sapere da che parte stai. Dio a tuo padre che sono qui e digli che i Lannister non sono i soli a pagare i propri diritti. Ti avventerai su di lui come una bestia feroce finché non lo avrai sprenuto. E prima che ciò accada ridurrò tutto in cena. Fratelli! Stanotte combatteremo! C'è un solo inferno. Quello in cui viviamo ora. Se vuoi giustizia, sei rivenuto nel posto sbagliato.